Un'altra incredibile giornata a Vico è quasi passata e per me è giunto il momento di ritornare verso la pianura. Ci siamo incontrati un'altra volta, più o meno tutti, i bambini nei loro passeggini, chi col sonno, chi con la fame, chi con i capricci, ma tutti hanno fatto piazza assieme alle loro mamme. E quelli fuori dai passeggini hanno goduto della giusta libertà che solo Vico, nella sua antica semplicità, sa offrirti. Qualcuno deve ripartire con i genitori ed è un po' triste. Ah, se ci fossero ancora i nonni o gli zii che ci tenevano su fino all'inizio delle scuole. I ragazzi e le ragazze hanno avuto modo di scambiarsi dialoghi, confidenze, effusioni e magari anche qualche sgarbo, ma soprattutto promesse di vedersi al più presto, nelle rispettive città e non. Tuttavia l'esperienza mi ha insegnato che ciò non avviene quasi mai. Perché quando sei via da Vico, il lavoro, il rumore, la disattenzione, la pigrizia, gli impegni e tutto il resto raramente permettono al dolce desiderio di averla vinta. E d'altronde, una parte del suo fascino, Vico, lo deve proprio a questo, riunire i dispersi, di qualsiasi età essi siano. I sorrisi di ogni generazione sono una mano tesa verso il futuro. E finché vedrò i nostri ragazzi, noi e i nostri vecchi cercarsi e ridere insieme, penserò che il miracolo di Vico continui in barba a tutto ciò che il confuso navigare ci mette contro. Speriamo solo di vederci tutti un altro anno e soprattutto speriamo di cercarci per stare insieme e sorridere ancora. Ciao galline, animali sporcaccioni delle nostre aie, che sarebbe Vico senza di voi? Ciao Irma, la più bella dei cardinali. Ciao Melia, imbiancata dalla farina dei tuoi anni. Ciao Gary Cooper, iniziatore di tutti i miei vizi. Ciao Maria, la vita ti ha reso grande davvero. Ciao Pietro, eterno chiacchierone ma grande campione di scopone. Ciao Nicola, ci vedremo quest'anno. Ciao niente, e n'incontà sempre de palanche. E ciao anche a te, papà mio. È una vita che ti voglio bene. Ed è una vita che ti osservo camminare per imparare a fondo le regole del grande viaggio. E te lo lì. Ciao Pietro, vecchio pioniere dell'arte di vendere. Salute ma a me, Ritogno, e a Maria. Ciao Giulin, salute ma a Rocca, salute ma anche Santin, va. Ciao, ciao. E ciao anche a ti, Pippetta. Ora ma che vaga davvero, eh.